Lasciala qui, lasciala! Tiriamoci Stefano, girate! Corri, Raffae, corri, Raffae! Vai, vai! Ok! E dai! Porca miseria l'altra, perché io non c'erano come che ha detto parli uomini? Vai dove, tu faccio un colore! ti, inizia! Dove.. Si, Rosso.. Si, Rosso.. Bravo! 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 Ai di tutto, rimane! No, li bene, lo bene! Mettete davanti Giova! Mettete davanti Giova! Mettete davanti Giova! Mettete davanti! Buuta! Buuta! Bravo! Bravo! Mettete la terra! Mettete la terra! Faitane! Mi scadono prima di fare il gioco che siamo E c'è un gioco l'ho Bravi è così! Calma ragazzi! Calma! Qual è? Qual è? Qual è? C'è la vista che è il fuori gioco? Che c'è? Provami sul cazzo di tiro! Prova! Prova sul tiro! Le mani! e se ne perciò si e sia stuff di tiro! Signora! Simbo! Sì! Sì! bravi così! Toné! Vieni a palla, vieni a andare con giù la palla, bello ordonato, togne! Quanti cazzito si vede di cuore? Ma la mano, il culo! Vieni a teatro, vieni a teatro, vieni a teatro, vieni a teatro! C'è giadat, c'è giadat! C'è giadat, vieni a teatro! A me si muove la due palla! C'è giadat!